Steffi, oggi è domenica, andiamo a fare una passeggiata? Io voglio andare in spiaggia! Per la spiaggia oggi fa un po' freddo direi, forse andiamo al parco? Evviva! Sì, andiamo al parco! Steffi, amore di mamma, raccogli i tuoi giocattoli. Mamma, ho fatto tutto! Brava, dai, ora cambiamoci. Ecco a te. Steffi, sbrigati! Steffi, non andare lontano, ti aspetto qui. Steffi, sì, mamma! Mamma, mamma, guarda! Steffi, no! Ti sei fatta male? Ecco, te l'ho detto, non si va in monopattino dallo scivolo. Non piangere, andiamo a prendere un gelato. Andiamo. Va bene, quale gelato preferisci? A me piace ai frutti di bosco. Ecco, tieni quella al mertillo. Mmm, è molto buono! Steffi, steffi, ti sei addormentata? E' stanca, poverina. Andiamo a casa. E poi, sei addormentata. Aspeti di santi. E te più santi. E'statti.